Ragazzi, nuovo video di Strambol Guys, però oggi in versione estrema, hard, perché ogni volta che io morirò dovrò tirare uno schiaffo fortissimo in faccia a mia sorella Sicuramente, sicuramente Sto scherzando, in realtà è il contrario, se io muoio, mia sorella mi debiterà uno schiaffo Ragazzi, io direi di fare una prova Prova, una prova, non mi toccare, una prova Ragazzi, iniziamo subito Ragazzi, iniziamo in una mappa che la conosco anche molto bene questa mappa qui Ah, non te lo dè La conosci pure bene, ragazzi L'unico stronzo che è stato preso dalla palla sono stato io Sai che non mi piacciono le palle in questo gioco? Non ti piace, ah, però sono in questo gioco, non ti piace No, in generale, grazie Assurdo, assurdo E lo giuro che fastidio Vedi, che ti buttano indietro Guarda Ti dico soltanto che Ma basta, ma tutte le palle palle Assurdo, se perdi il primo colpo, eh Silenzio, senso che mi stai già deconcentrando, non va bene Ma vai via, va Dico solo che, no, vabbè, no, vabbè, incredibile No, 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 no Silenzio, silenzio, silenzio Silenzio, silenzio, silenzio Silenzio, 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 sil Ma non ci ho mai giocato questo Non hai mai fatto questa mappa qui Vabbè tranquilla Tanto io sono un esperto la prima volta Ho parlato quello che ho appena perso Sai che non l'ho mai fatta veramente Sai che è la prima volta che la faccio anche io Ma stai b***o allora che prima mi ha insultato Silenzio che non sai giocare No vabbè è una cavolata È una cavolata certo perché sono uno tra i primi Se fossi uno tra gli ultimi invece sarebbe una cosa un po' più complessa Guarda qua No brutta questa parte qui Gira gira Continuava a morire me lo ricordo Ma ti decidi L'ho già fatta L'ho già fatta è bruttissima te lo giuro Proprio brutta sta mappa me la ricordo Ce l'ho fatta Te lo giuro e ho rimasto tipo bloccato un'ora in quella parte L'ultima volta che ho fatto sta mappa qua Hai fatto il salto più brutto Ho fatto il salto più corto della storia Di stramble guys probabilmente Perché nessuno ha mai fatto un salto così corto Oh ti dico Mi sa che mi sono già qualificato Che cosa stanno facendo questi qua Già qualificato Ah dobbiamo stare tutti da una parte perché così si abbassa E poi fare Ma non ci posso Guarda che sono l'unico stronzo che non c'è No vabbè no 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 vabbè Attento a non cadere C'è munito Qui la situazione sta veramente degenerando No Ce l'ho fatta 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 Mamma mia il calcio ragazzi Bruttissimo Sapete ragazzi perché l'odio Perché l'ultima volta che abbiamo giocato ho vinto contro di Luz Eh che c***o figa Che sfiga Non ci sto credendo mamma mia Eh vabbè ragazzi Ragazzi Secondo me perdete qua Dai dai Tra tutte le mappe Ancora sta mappa schifosa È il calcio Ma vai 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 Ha veramente stufato Ma questa sicuro la perdo Perché i miei compagni di squadra Allora preparati psicologicamente I miei compagni Guarda almeno c'è un in porta Eh ma allora sta in porta no Ma se c'è già un altro in porta Cosa sto in porta io a fare Mamma mia sta palla vai avanti Mamma mia se non va avanti Entro un secondo Dai Oh oh Dimmi che entra Dimmi che entra Ma che Che eri Bello perché comunque Che animale Che animale Sono un animale Non ci credo Ho mancato la porta Ho mancato la porta Ah vabbè assurdo Sei troppo forte Oh ma sta palla qui Non vuole entrare Ma incredibile Sei troppo forte Ma sono uno contro tutti Ma i miei compagni di squadra Ma che c***o Sono Ma non lo stop No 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 Giallo per favore Ma voglio hai un compagno di squadra No vabbè ma E che è caduto No vabbè ma ragazzi Ma il mio compagno di squadra Secondo me ha un problema Ha un problema Probabilmente nel muovere le mani Perché Ha parlato Non si spiega se no Non si spiega Volgo Ah siete 1 a 0 comunque per i gialli Siamo 1 a 0 per i gialli Adesso 2 tra poco tranquilla No no ragazzi È consolidato che i miei compagni di squadra Probabilmente hanno un problema Di disabilità alle mani Perché se no non c'è spiegazione Siamo 2 a 1 Siamo 2 a 1 Cioè se vincete questa Silenzio che mancano Tagga questa qui Ma Oh Se sei forte Incredibile non sono ancora riuscito Sei troppo forte Ok questo qui è gol Questo qui è gol Qui ce lo fanno adesso Te lo dico io Fidati che ce lo fanno No no è troppo di lato È troppo di lato La palla Tu che sei esperta Di palle da calcio Che gol ho fatto Il mio primo gol 3 a 2 Ah 3 a 2 State pure dicendo Anche loro ce ne hanno fatto 1 Ti dico solo che loro ce ne hanno 1 FK Guarda Ah no Allora si è mosso Guarda Guarda che roba Guarda che roba 4 a 2 La metto al centro La metto al centro Gol Allora No no Allora Io ti dico solo una cosa La cosa della vittoria non era specificata Silenzio Ti dico solo una cosa Che se vinco questo Non era specificata Mamma mia Per lo schermo che mi hai tratto prima Non so cosa ti succede Non era specificata Non so cosa ti succede Ti dico solo questo Non so cosa ti succede Se vinco Oh Silenzio E sono anche forte in questa mappa Siamo solo in No sono partito per ultimo Siamo solo in 4 Dai fatti spingere giù va Ok Ragazzuoli Silenzio Uno è caduto Perfetto Uno via Deve solo morire Almeno anche l'altro una volta Se anche l'altro una volta cade Se muori tu no Ma che c***o è successo Ci posso credere Non ci posso credere Niente ragazzi ha perso Silenzio Pesante Uh Che culo Eccolo lì l'altro Eccolo lì l'altro Ma che culo Eccolo lì l'altro Dove Forse sono primo Forse sono primo Dai ferma No Se non mi rendi lo stesso Schiaf Mi hai fatto vedere tu Sei veramente una persona di c***o Sei una persona orribile Sarebbe stata la mia seconda vittoria A basta di essere Mettere uno di quegli schiaffi Che veramente te lo ricordi Per tutta la vita Per tutta la vita te lo ricordi Stai ferma Stai ferma Sarebbe stata la mia seconda vittoria Schifezza Ferma qui Ferma qui Mamma mia No Ferma No Via No Piano Piano Non hai vinto Non hai vinto Ragazzi Mi ha Eh lo so Grazie Ragazzi Mia sorella ha voluto fare l'infame Va bene Dai adesso gioco io Fammi giocare a me Puoi giocare a me Ma c'è una partita io Ehi se perdi schiaffo però No Ehi se perdi schiaffo però da me No Ehi se perdi schiaffo Giochi per divertimento No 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 Vuoi giocare Vuoi giocare Vai Ragazzi ora ci divertiamo Ora ci divertiamo Madonna spero ti esca la mappa del calcio Spero ti esca la mappa Dai No quella che non ho mai fatto No dai No se perdi in questa qui Veramente Non è possibile Te lo giuro Sei scartissima Che è quella con cui ho perso io l'inizio Infatti quindi Se non mi sbaglio Vai Sara Forza ce la puoi fare Forza Sara ce la puoi fare Oh vai sei migliorata Almeno riesci a muoverti Vai sarà forza Facci vedere un po' Visto che era facile no Facci vedere un po' come si gioca Dato che mi sembra Che sei una delle ultime Ma cosa Sbaglio sei per caso Una delle ultime Guarda che per girarsi Non devi anche girare la visuale Allora intanto io Ah voglio vederti in questo livello Voglio vederti Bravissima Io sono convinto che rimarrei bloccata Per questo in questo livello Per tutto il tempo Non ci sto credendo Se ce la fai è assurdo No non dimmi che ce la fai Che culo Che culo Che culo Che culo schifoso Che culo schifoso No ragazzi che culo Mamma mia Una persona scurata Guarda che è zitta Non parla Non sta parlando ragazzi Non sta parlando No vabbè No vabbè Sei la vergogna dell'umanità Della storia Vittoria Mettilo sta sullo schiaffo Baglio ho vinto al posto 2 Nell'altra partita Si stai zitta Che veramente Baglio ho vinto al posto 2 Non si sta neanche come hai vinto Mamma vai via va Cos'è Non l'ho mai fatto Ah si Ah si Attenta devi stare No raga non sono acidi Per queste cose Tranquillo Devi soltanto stare attenta Di laser È molto semplice Tranquilla Salta il laser Non devi prendere Non devi prendere il laser Sarà facilissimo Dai Cioè morire qui è veramente Stare da Da gente che veramente Ha dei problemi Probabilmente Ah C'è un laser Cioè È morto soltanto uno Per ora Cioè veramente Morire da questo laser Chiedo che Non so cosa bisogna Eh vediamo adesso Tu va Ce ne sono due Sarà uno Lo salti così E l'altro lo salti in quest'altro modo No Salta Salta su laser Forza Boh basta Ne arrivano due insieme Più veloci No vai via Salta Vai via Sarà molto facile Mi sembra molto Ma che sei tu facile Ne muoiono altri 4 Hai vinto Ne muoiono altri 4 Hai vinto Ce la puoi fare Ok aspetta No raga non mi piace Tranquilla devi stare tranquilla Moriranno adesso probabilmente Tutte le Ce l'ho morito Ma porca Ma non ci No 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 È assurdo È assurdo Non sono mai arrivata a questo punto Vi giuro non sono mai arrivata a questo punto Assurdo Ultima mappa Se arrivi prima hai vinto Se vengo di dirlo Scrappatello E sarebbe assurdo Perché anche questo non l'ho mai fatto Mai fatto neanche io Mai vista Mai vista te lo giuro Mai vista Mai vista Quindi sicuramente perdrai Dovrei Credo che devi saltare Ok mi piace perché sei già Ah c'è la gravità C'è la gravità Mi piace perché sei già partita ultima Complimenti Ma vai via Ma intanto Ah no sei penultimo Ma scusa Ma penultimo Ma non è male Non è per niente male Ok Bravissima Sarà l'unico statalite che ce l'hai preso E intanto E intanto E intanto cosa ho fatto E intanto cosa ho fatto Mi sono saputa Prendi un altro statalite tra poco Vai Bravissima ecco cosa hai fatto Bravissima complimenti È stata veramente forte Veramente forte Sara Mamma mia Sarà ammazzata E fermo Ma come fai a colpirlo Dai ce la puoi fare Forza Vai sui pianeti Dai Dai Non mi sembra così difficile Anche una stupida come te No No Eh ma sì Pure sassi Tranquilla tranquilla Ma pure i sassi Devo avere Tranquilla tranquilla Ti devi agitare Ce la stai facendo Eh ma pure i sassi Non li voglio però eh No i sassi non li voglio ragazzi No no Ce la puoi fare Sarà No anche gli altri però sono ultimi eh Eh certo no Tu sei l'ultima Perché non vedo nessuno No te lo giuro Cioè le cose sono due Ecco E ritardate E ritardate Indietro Che la mangiata non c'era nessuno Ha vinto la partita Cristian 29 Cristian come nome del tuo ex O sbaglio Eh no E prima di finire ragazzi Facciamo due giri di premi gratis Perché magari potremmo sbloccare una skin Una delle mie prime skin Attenzione Primo giro gratis Ragazzi se sblocco una skin Veramente assurdo Stai bene Minchia ci sono anche le leggendarie Gemme spaccherebbero Tre gettoni Cinque gemme Cinque gemme Sì ma non valgono niente Ste gemme qui Prossimo giro Se mi esce una leggendaria Io voglio Guarda che c'è il ninja Che è strafigo Una scena di leggendaria Vabbè però intanto è strafigo No la normale Dai ma che sfiga Un gettone ragazzi Un gettone Gettone fa tantissimo Ah però posso fare nel 3-4 Seconda spinnata Minchia Dai una leggendaria Addio 75 gettoni spaccavano Rara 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 Questa qua non ce l'ho però Nuova skin Vabbè è carina Però non è che è carina Fa cagare Oh prossima spinnata Ho capito E rompimi tutto Prossima ragazzi Prossima spinnata No raga dai Questa è giro Raga si è rotto Ma che c***o Ma dove Io non ce l'ho si è rotto No guarda guarda Uh faccina Bambina Ragazzi vado io Vai Forza ragazzi Vediamo mia sorella Siccome chiamo che c'è una leggendaria No se esce una epica ti dirò uno schiaffo L'abbiamo detto L'abbiamo detto ormai così L'abbiamo detto ormai così Ecco mamma Rara 10 gemme non è mai 10 gemme 10 centesimi Saranno Ultimo giro Epica esce una lepica Esce una epica Esce una epica Me lo sento Esce una epica Cosa ti ho detto Epica Schiaffo